ok attenzione al suono è valida ultimo ultimo ecco l'hidone davanti a te no no così però ragazzi allora da 1 minuto e 35 di gara Capuano, Manzocchi, Bagagli, Giorgio, Parveri, Morgani, Cardelli, Micosanti, Cudugno, Zaninelli, Magno Davallo, Pellini, Piddozzi, Lenzi nooo ma fatto spaventare ma fatto spaventare ma fatto spaventare sparsato invece su spaventare ma come si fa? a comando sempre Capuano con la Percetex Manzocchi con la Heskett Bagagli con la seconda Mercedes e Giorgio con la seconda Heskett Barperi Morgani con le due Renault Cartelli e Cudugno con le due Red Bull Scalinelli con la Superatugno Magno Davallo con la Ferrari Pellini con la Pari ragazzi silenzio truppato tranquilli la PIT LANE è aperta PIT LANE è aperta PIT LANE è aperta scena cerchiamo la Pari gubян che si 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 a un Bakun parcheggio come si UNG In testa Capulano, a 3 secondi Manciocchi, terza posizione per Barberi, a 9 secondi, a 9,8 bagagli, 9,2 porcagni, 9,8 bagagli, a 11 secondi Giorgio. Quattro minuti di gara, Capulano, Manciocchi, Bagagli, Giorgio, Magno Cavallo, Morgagli, Cudugno, Barberi, Bellini, Nicosanti, Zaninelli, Fabri, Lecci, Chirtozzi. Sì, grazie per il socolato. 5 minuti di gara. Capulano, Manciocchi, Bagagli, Magno Cavallo, Giorgio, Morgagli, Barberi, Cudugno, Nicosanti, Bellini, Zaninelli, Fabri, Lecci, Chirtozzi. Grazie. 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 Red Bull! Red Bull! Red Bull! 10 secondi di chiudere la tutta lei! Vabbè, scopo! Io te lo so! Grazie! Grazie! Capuano in terza con un secondo e mezzo su Manciotti terza posizione a 8 secondi Magno Cavallo quarta posizione Bagagli a 11 secondi a 16 Barbori poi cambiano ancora a vertice le posizioni Capuano, Manciotti, Magno Cavallo, Bagagli, Barberi, Morgagni, Giorgio, Cutugno, Fabri, Nicosanti, Renci, Zaninelli, Bellini, Fittozzi Perchoso a 20 secondi Che si vede il Anastrata da l'ora, come veli? Perchoso, benveni! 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 8 e 30 di chiara manciotti a corcia è a un secondo e due dal leader terza posizione a 7 secondi 8 di ritardo a 11 secondi bagagli aperta ora la beat lane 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 Siamo a 10 minuti di gara, ricordo sul palco c'è la piccola in aperta, in testa Capuano a 5 secondi Manciotti, a 9 Magnocavallo e sono gli unici tre a pieni giri Capuano, Manciotti e Magnocavallo, dalla quarta posizione Bagagli c'è un giro di ritardo, Bagagli, Cugno, Barberi, Giorgio, Morgagni, poi con due giri Capri, Vilosanti, Lenzi, Zaninelli, Bellini e Pittorsi. Grazie. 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 21 minuti di gara. Capuano è in testa lunga, sono otto i secondi di vantaggio sulla seconda posizione di Manciocchi in terza posizione c'è Magno Cavallo ora letta aperta per la seconda posizione tra Manciocchi e Magno Cavallo ma i Manciocchi adesso la vedete la prossima posizione la prossima posizione grazie grazie siamo a 12 minuti di gara e lotta aperta tra Magno Cavallo e Manciocchi per la seconda posizione Capuano intanto avvia 3 minuti al termine tra un minuto più della pit lane tra un minuto più della pit capuano ha 6 secondi di vantaggio su Magno Cavallo Magno Cavallo allunga un pochino un secondo e mezzo su Manciocchi quarta posizione Bagagli poi Barberi, Morgagni, Giorgio Cotugno, Leggi, Fabri Zaninelli, Micosanti, Bellini che torse non posso adesso vai adesso vai adesso vai adesso vai adesso vai adesso vai dai il trenino un po' 1 minuto e 30 al termine aspettiamo il passaggio vediamo Capuano sempre in testa a 4 secondi e mezzo sul Magno Cavallo a 6 e 6 Manciocchi poi a 1 giro in quarta posizione Bagagli Barberi a 2 giri Morgagni Cotugno e Lenci poi Fabri Nicosanti Zaninelli, Bellini e Pitozzi un minuto al termine 30 secondi alla fine 30 secondi alla fine 30 secondi alla fine 10 secondi si riduce il distacco tra la prima posizione e la seconda ma siamo al termine Manciocchi chiude Barberi chiude Fabri, Bellini, Giorgio Capuano, Agno Cavallo Manca solo bagagli Tutte le macchine stoppate Capuano, Agno Cavallo, Agno Cavallo, Agno Cavallo